Ragazzi, prima di cominciare volevo dirvi che se volete acquistare le magliette di Geppolo Zingro trovate il link sotto in descrizione Proprio così, le uniche magliette, venete con il vino Potete trovare 4 tipi di magliette diversa, ovviamente del colore che preferite Nella vita servono poche cose, che le poche devono essere importanti Senza dimenticare ovviamente le tazze recover Vivere bene è un piacere, e la mia maglietta ti dà questo potere Quindi se volete acquistare trovate il link sotto in descrizione Cominciamo con la Formula 1 di mia madre Vediamo, allora, la velocità massima l'ha presa intanto, mi sembra il Barrax Ma il Barrax, raga, batta anche la Formula 1 forse Sì, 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 meno di quanto pensassi Devevo controllarle, raga, perché con l'ultima modifica non so Perché se vi ricordate saltava molto di più Con l'ultima modifica, secondo me, ha preso qualche, diciamo, nerfata, non ne ho idea Prossimo veicolo, allora, ne abbiamo un paio, ne abbiamo un paio Signor Carlo, come, non caghiamo, signor Carlo Lamborghini della polizia che dovrebbe essere qua Esatto, per il centenario Eccola qua Raga, guarda Ma voi fate di acidi? Raga, cosa sta succedendo? Ma cosa ha fatto? Lei è pazzo! Ma, raga, sono matti! Cosa sta succedendo? Santo Dio! No, ma sono impazziti! Ma va a fa' culo! Guarda il Bobo, raga Tranquillo, che se ne sbatte la minchia È il più intelligente! 1.500, 1.600 ha preso! Raga, quanto va questa? Che salta ha fatto? Dopo, raga, proviamo anche con la macchina del prete Ma sicuramente crescerà il gioco, ve lo annuncio già Poco baggata, raga Atterraggio anche fantastico! Raga, siamo qua! Il Barrax è qua, cioè Abbiamo, tra l'altro, la Bugatti Chiron Sport Questa qua Vediamo un attimo quanto fa, raga Questa Bugatti, che tra l'altro dentro è fighissima Guardate che bella Vediamo un attimo 1.500, raga 1.500, 1.500, 1.600, purtroppo Prende male la rampa perché si incidenta Raga, ma fa un grandissimo salto Allora, raga Eh, che dire, GG Non arriva come quella là, però, raga Fa un salto veramente allucinante Atterraggio avventuosa Sopra la fogna Comunque qua, il Barrax è qua Salta veramente tantissimo Pandino, raga Ditemi voi quanto è bello sto pandino Pandino demoniaco Pronto a scendere da questa mega rampa E vuole assolutamente ingravidarsi tutti quanti Un secondo, voglio fare una roba prima Scusatemi, raga, volevo troppo farlo Fermate! Vediamo che velocità mi prende questo pandino La facente passa Eccola qui Vediamo quanto salta, raga Vediamo quanto riesce a saltare sta macchina Dopodiché Mercedes Vediamo cosa ci combina quella La velocità sicuramente non sarà elevatissima Raga salta normalmente Non si è messa a girare, raga Guarda però se salta Non è una super normale, raga Non è una super normale Salta normalmente Non prende una gran velocità Evita quella, diciamo, pirouetta E fa un salto un po' acciofeca, diciamo E una ventosa come atterraggio Qua le usiamo, raga Sono tutte modatissime, eh Quindi fate voi Questa qua, secondo me, raga, è la più figa Se le volete tutte, le mettiamo tutte Le aggiungo e le usiamo una dopo l'altra Quindi Attenzione 1500 Si è scassata il culo Si è devastata completamente Santo Dio, raga Fa un bel salto Dove va? Questa qua, anche se va veloce come le altre È un salto Che allucinante È ancora davanti la Lamborghini, raga Ehm E GG Comunque, brè Questa ha fatto veramente un gran bel salto Ma non ce n'era un'altra È scomparsa Raga, vediamo Non ho visto la velocità Comunque, insomma Oddio santo, raga Raga, dove cazzo va? 1500 Si, ma raga, 1500 Guardate la mappa sotto il radar Raga, guardate il radar Dove cazzo è andata? Terra anche in piedi, GG La Lamborghini è arrivata tipo qua Aveva superato il coso Tipo qua in fondo, mi sembra Tipo qua Avevo un'altra Mercedes adesso Attenzione C'è l'altra Mercedes Montata come la mer**a Che è molto bella anche questa, eh Devo essere sincero Ho ho Merry Christmas Dove cazzo siamo andati? No, ma è sopra evidentemente Salta assolutamente di più quell'altra Ho investito qualcuno Un attimo Quella cazzo ho provuto Un secondo Fermati Raga, è aspettativa altissima Ma ha risultato molto Molto, come direbbe Bastianich Diludente Niente da fare Ma adesso, raga È arrivato il momento Pesantissimo Perché abbiamo La macchina del prete La bretella di Don Pagnotta Raga, è pronta Funtana vacca, raga Attenzione Ho preso la signora con la ruota Mi sposto un po' Altrimenti, raga Questa quando accelera Non riesci più a voltare Perché è troppo potente Andiamo dunque Vediamo Vai bene però Girati bene Vediamo un secondo 2000 2000 Cazzo, raga Però quanto va Cioè faccio fatica a frenare Io, raga, sto frenando adesso Non frena E sto frenando in retromarcia Perché ho il freno con i multipli Raga, la facciamo prima Da sta parte E poi la prendiamo al contrario Vediamo cosa ci risulta alla fine Non volta un cazzo Questa macchina è sgraziata, raga È sgraziatissima Devo mollare l'acceleratore Altrimenti non mi volta Vediamo Porca puttana È partita, raga Ha beccato Insomma è una bella botta Ma per volare Questa se ne va E non si ferma più 2700 Sì, raga Io ho anche rallentato Perché potevo andare a sbattere Beh, raga Che dire Cioè, insomma Raga, ha fatto una roba bestiale Sta macchina Lasciamo la macchina del prete Andiamo sulla rampa E adesso, raga La faremo al contrario Quindi usciremo Dalla mappa E tra l'altro, raga È tantissimo Che non esco dalla mappa E farlo con la macchina del prete È assolutamente il mio sogno Vediamo Non volta, raga Non volta Puttanata Un attimo, raga Non volta Un secondo Raga, è ingovernabile È impazzita, raga Non volta più Cioè, raga Comincia a slittare È allucinante Devo rallentare, raga Delle volte Non posso Perché vedete Se no Vedete Non va bene Dio Amici, ne ascolto un cordiale Buongiorno Raga, è difficilissimo Governare sta macchina Non è affatto facile Cos'è al morbo Voglio accelerare con sta macchina Il punto è che se lo fai troppo Ce la facciamo 2500 partita Raga, è partita Senza incidenti Va verso l'alto Vediamo se riuscirà A baggare questo gioco Oppure, no Guardate le nuvole, raga Come vanno Come si muovono velocemente Io sono qua Guardate dove è la mappa Io sto scorrendo, eh Sentite che scorre È qua Ah, sono invisibile adesso Sono un'uomo invisibile Raga C'è Grazie mille Grazie a tutti